San Michele Arcangelo, difendici nella lotta, sii il nostro aiuto contro la malvagità e l'insidie del demonio. Supplichevoli preghiamo che Dio lo domini e tu, principe della milizia celeste, con il potere che ti viene da Dio, incatena nell'inferno Satana e gli altri spiriti maligni, che si aggirano per il mondo per perdere le anime. Amen.